Queste sono parole in dialetto che dovete imparare. Andiamo. Ma nonna che sta facendo? Mi stai rascando a cacerea che mi arraggia e c'è tegnuna raggia che via e io mi arrasco curati dentro. Rascando a cacerea. Francia, un profissiare che te la li sciupilo. Ma li sciupilo? Si. Ma li sciupilo. Nonna, quest'estate vado in Calabria. E dove va? Te va a sciali? Vai a Romare e mi scialo. Bravo. Nonna, quest'estate voglio conoscere una bellissima ragazza italiana. Ebbene, trovatele davvero, se non mi fa proprio un cazzare. Che ora è tempo di trovare una bella guaglione. Mi cazzo, sì.